Allora, c'è una luce proprio, ci cala formica, i viperiti, i racconti che non ho mai scritto mi offendono nel bagno a mezzogiorno, mentre ci metto a rarmi la barba, in alto colo stereo durante il breve ratto fra l'ufficio e casa, a barrigida nella stradina che conduce al porto a notte, quando si chiudono i recettori esterni del mio corpo, in orvidite, le mie poesie stracciate nelle vozzi mi spiano, nel bagno a notte fonda, mentre mi rego in piedi per scommessa, in alto nelle notti durante sbandato e delatato, a night club night nell'antiporto della galleria, all'alba ad ogni giorno quando l'altri silenzio è il mio concerto. Isteriche, le donne che non ho mai voluto amare mi sfidano, nel bagno all'ora della doccia, mentre trasturro il corpo nei ricordi, in alto con la mata se sono in fuga adesso il bosco dei misteri, a bar della stazione, su quel binario di un treno mai partito, nei pomeriggi in cui l'acqua è il respiro del mondo, è la mia noia ed è la mia fotografia. Signora, ignota, la vita che non ho mai vissuto, mi aspetta dietro l'angolo di casa o fosse sulle scale di vareggia oppure sotto il ponte rifugio dei valloni. Grazie.